Musica Aspettate che c'è storia, che devo raccontare la storia, vien così c'è, fai il bocchio, il pezzo entra. Musica Benji, non così con lo stress, te prego. Musica Eccoci, fai le prove. Musica Una merda, non l'abbiamo fatta, non ci sono state prove, una chiara. Musica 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 escono da qui Roberto è acceso allora io direi che cominciamo iscriviti al nostro canale